dal libro del profeta Amos cercate il bene e non il male se volete vivere e solo così il Signore Dio degli eserciti sarà con voi come voi dite odiate il male e amate il bene e ristabilite nei tribunali il diritto forse il Signore Dio degli eserciti avrà pietà del resto di Giuseppe io detesto respingo le vostre feste solenni e non gradisco le vostre riunioni sacre anche se voi mi offrite olocausti io non gradisco le vostre offerte e le vittime grasse come pacificazione io non le guardo lontano da me il frastuono dei vostri canti il suono delle vostre arpe non posso sentirlo piuttosto come le acque scorra il diritto e la giustizia come un torrente perenne grazie